Noi stiamo in campagna, appena fuori dalla città, e con noi c'è una famigliola di gatti, Leo, Gigia e Gigetto. Sono diversi questi gatti in tante cose, ma su una cosa sono tutti d'accordo, Viscas. Tra tanti gusti da scegliere c'è sempre quello che fa venire la polina in bocca. Quando Leo è felice me lo fa capire, il mio gatto preferisce Viscas.